Il comune di Venezia, tutto il comune di Venezia, non solo la laguna, ha meno abitanti oggi che negli anni 30, in un'epoca in cui in tutta Italia vivevano appena 40 milioni di persone. Gli ultimi dati sullo spopolamento del comune di Venezia, resi noti con la consueta costanza dal sito venezia.com, segnano infatti nel 2022 la perdita di altri 1700 residenti, che fanno scendere la popolazione ad un livello persino più basso di quello registrato nel censimento del 1936. Allora c'erano quasi 255.000 abitanti, in crescita. Oggi ce ne sono poco più di 253.000, in calo da decenni. Il dato è storico perché il cosiddetto Grande Comune di Venezia è nato nel 1926 con l'accorpamento alla laguna di Mestre, Favaro, Chirignago e Zelarino. Ciò significa che l'intero Comune di Venezia avrà un secolo dopo la sua fondazione meno abitanti di quelli che aveva in partenza con la somma dei vari comuni che si fusero per comporlo. Al di là di Venezia città, che nel 2022 ha perso un altro 1,4% di residenti, e del picco di Burano, che ne ha perso più del 2%, a colpire è che in un quadro in cui tutti gli altri capoluoghi di provincia del Veneto aumentano di popolazione, tranne Mestre Centro e Zelarino, che chiudono l'anno in pareggio, si continuino a perdere abitanti anche a Favaro, meno 1%, Carpenedo, Chirignago e Marghera. Nel 1971 Venezia contava più di 360.000 abitanti. In qualche decennio ne ha persi circa 110.000. In pratica è scomparsa una città delle dimensioni di Vicenza.